Perché non paio? Io gioco con uno scarso Sì, sai chi è morto per primo? Torna a dire, oh, stranamente è sempre teo Tu, la prima partita sei morto tu per primo Vabbè, sono cascata Eh, lo posso, cioè, perché per insegnare l'avversario Per salvarti il culo Sì, ti invidio tutti in me Allora, qua C'è un'altra liberando Ma il puntino bianco Sebrano le case, giusto? Il puntino bianco Con il puntino bianco Sì, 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 lo so Non lo so, non ci sono No, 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 la casa no Perché vedi qua c'è un'altra ancora Non è una casa, non lo so cosa sia Andiamo a vedere Sì, sì Che cazzo è? È un portale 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 per cosa? Che fai a dire? Uh, spoglio dall'altra parte Va, vai, vai Che flinchiamo Ma ci sta, ci sta Non lo sappiamo Eh, mica ho fatto 78 partite Fate quattro Ma sei proprio un'ignorante Non lo so Allora, andiamo Vediamo se riusciamo a trovare Come tra ciò Stanno contendendo La cosa in basso L'hanno anche presa Hanno avviato una cosa giù Quindi da un'ugente Un quadrante Non fa troppa lì Mi ha amato Ecco qua, serve Qua c'è una casa Coppa, vuoi vedere la figata Guarda Guardami Guarda Girati Guarda Ti scavalca Ti scavalca in automata Coppa, andiamo sopra Che hanno preso Delle abilità Non voglio fare una freccia Non vorrei che diventassero Troppo forte Ma vediamo Se posso già farmi Sì Il mantello Buono Io posso farmi anche Gli stivali Buono così Ma ti ho fatto male No, no Coppa, sta arrivando uno da noi Ma poi andiamo Andiamo Dovremmo vedere tra poco Sarà uno di quelle casette Minchia di nuovo la lava Santo Padre Pio Parte un po' di lag Bravo, bravo Falò, falò, falò Lo piazza Lo piazza Lo piazza Tieni Meno male Sono chiudendo due zone Ma come si crea la palla Di nero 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 Che palla la devi creare Ah no, spero Sì, la devi creare Oh, è cascato Ah no, eccolo Colpito Parca madonna Ma come si crea la palla di nero Oh, ma è un toccato Sopra Ucciso Il suo compagno mi sa che era cascato nella lava Perché ha detto morte per lava Sì, ma io mi devo fare L'armatura almeno Coppai Andiamo qua sopra Che c'è il coso per l'abilità Così ce lo ritiriamo Ok Ok Ok, altro legno Cazzo Ah no, che va meno male Quello a fianco a noi Per fortuna Pensava che si stesse chiedendo questo Come va Qua c'è una mappa così da controllare Sì, c'è una mappa Ok, c'è gente al centro Uno è entrato nel quadrante Dove si sta per chiudere Stai ritornando indietro Sono al centro Vabbè, poi ti vedi la mappa a te Vaffan qui Comunque nel nostro quadrante Non c'è niente Vai, ti lascio prendere a tavola Vai, va Grazie Mamma mia Perché ti voglio bene Almeno non apri il beneficio a massa Allora, la vado di pieglie Stanno contenendo quello centrale Potente, partiglia Uh, che è tutta sta vibrazione Allora, che prendo? Balzo potente Teletasporto mimetica Diventa quasi un visibile Oh, barzo potente Anche se fanno schifo tutto Allora, le devo impostare le altre prima Eh, non paura Eh, negra, non posso impostare ogni volta Vabbè, c'è proprio scritto all'inizio Scegli il tuo metodo di gioco in questa partita Oh, me non per cazzo Oh, lascia, cazzo Mi serve uno di pelle Posso farmi l'ascia migliorata Ok, eccolo là Oh, no, aspetta, no Mi serve un cervo, mi serve Vabbè, anche qua C'è bisogno del cervo A posto Pazzo, la mia è uno di pelle Allora Iniziamo ad andare verso il centro Perché se la nostra zona È la prossima ad andare via È sempre più veloce Insomma, peggio ancora Se ci viene la nuke Siamo spacciati Cazzo Sta cascando un'altra cosa L'avozione È cascato un altro oggetto elettronico Coppa, andiamola a pigliare, dai Prendiamo su Sta ricevendo danni da freddo Flimbob Guarda che fa 150 Oh, 200 Poco muore per il freddo Eh, pure io Guardalo, guarda 300 Guarda che me muore Un palo per scendere Un falo per un po' Sì, vieni qua Oh, 600 danni Quello sta per morire di freddo Ulla, l'ha dato l'armatura Quello No, cazzo Ho trovato un miso Un falo Sto per il cibo Ok, al centro Il centro, compà Se in 33 secondi Non se ne vanno Esplodono E in più L'area è in chiusura Anche là sopra Compa, se c'è qualcuno Là in alto a destra Lo al centro Sono fottuti Non possono scappare Devono via il portale Devono via il portale Eh, sono pieni del portale Se ci arrivano Il portale Troppo comoda Sta cosa della Cosa del tomate Tacco nucleare in arrivo BOOM Te lo puoi anche gustare Guarda Guarda che bella esplosione Buona cosa Allora Quanti siamo rimasti Otto ancora Eh, già Oh, ma la testata Non puoi avere Non No, non distrugge il posto Però, eh Esplodio solamente Però ciò significa Compa Che c'è gente Nelle nostre zone Compa, guarda la mappa C'è la mappa, lì Dov'è la gente Ma due lì Tre lì Tre, sei E due siamo noi Eh, però tu hai un cazzo di vita Puttana, trovi Eh, però Speriamo Di farci Vabbè, costruirò una freccia Oh, che cazzo ho fatto? Ho tirato l'abilità Senza volerlo Eh, campamara Ho fatto a cagare in mano A fare in culo Ho fatto un numero bruttissimo Ah, fanculo Il coglione Mi sono cagato in mano Non fa È venuto spontaneo Il fatto del piccone di porta Coppa mi sta seguendo Stanno che come batte Brava, eccoli Colpito Ok Ok, due volte con l'arco L'ho colpito Vuole scappare Mamma mia Che precisione Ho finito le frecce Ma questo stanno andando al limite Fra questo umore No, ce l'ho andando No, no, spesso Mi stiamo sulla cala Sta qua Sta qua Sta qua Ho visto, ho visto, ho visto Ho visto Ah, vai, in seguito Vai, vai Dietro Coppa Uuuuh Come dietro L'ho preso, l'ho preso Coppa, vieni qua Devo costruire il fallo Vieni qua Vieni qua Dai, oh Due contro uno Se perdiamo bestemmia Coppa Ci dobbiamo muore Sì, sì Questa qua davanti Vai, vai Vieni Visto perché Bisogna stare nei margini C'è ancora quello Da lutare La sede della freccia La sede della freccia Oh, bello Ho mandato pure un bel po' di guarigione Buono Ok, vieni qua Compa Che questa è la zona della safe Mo' dai che dobbiamo battere gli ultimi L'armatura io ce l'ho ancora Tutta intatta Aspetta un attimo Aspetta un attimo Io devo vedere se devo costruire il corpo Ah, c'è un'altro L'ho detto a sport Ok, costruisco anche la gas Però ora non ho No, no, no Stia buono Ho fatto disastri Ok, ok, ok L'immediato, l'immediato Ma dove è finito Oh, compa Oh, cazzo Eh, oh, cazzo Cazzo Eccolo Eccolo Dove è finito Ma chiuso Colpito Coppa, che è qua? Non puoi entrare Non posso venire Ho usato l'abilità È dietro di me Colpito ancora, coppa È quasi morto Per forza Coppa, non posso entrare Vai, entri, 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 entri Entra, coppa Entra, non ho più colpi Mamma mia, signori Vincono la partita The Champions Ah, ah, io voglio Chi è il migliore Non sa pure il gioco Chi è il migliore Ma se Tutte e due Compa È uguale, identico Non ha differenza Chi è che ha scritto prima? Chi è che ha scritto prima? Tutte e due Abbiamo uno Ritardato Stai zicco Questo vuol dire Mungo Flegi Il primo Nivello 4 Ma stai zitto È fatto schifo Io ho fatto 3 kill Tu quante ne hai fatte? Ma stai zitto Allora stai zitto Fai schifo Fai Ti vedo Una vittoria Su forza La vorrei fare